sono stato eletto nella commissione di andare in giro per i campi a vedere l'UA del 1961. Dopo ho trovato uno che sappia se di me, e sono stato l'ultimo della commissione, perché erano in 7. Da qui della cantina qua sono stato il terzo che mi è stato iscritto. Adesso mando un mio figlio perché mi sono avanti con gli anni e purtroppo ci saranno già loro. Ciao, sono Valerio Zantedeschi, ho una proprietà in via Carpenè, a Negrar, da 3 anni in conversione, da quest'anno sono biologico. Sto tagliando il sovescio in questo momento, in questi giorni. Ho scelto di fare biologico sicuramente perché è una cosa che mi interessa a livello proprio ambientale, perché ormai siamo devastati. E per cui ho scelto qualche anno fa, assieme a mio fratello e ai miei genitori, di fare questa scelta agronomica che a me sembra molto interessante, anche se qualcuno continua a dire che è impossibile farla in Valpolicella. Io sono convintissimo che si possa fare tranquillamente. Il fatto di fare qualche lavorazione a mano in più porta fatica, però porta anche il fatto di rimanere in mezzo alla natura il più possibile. Ecco, questo è uno dei momenti migliori della giornata, quando vengo nei campi.